... ... ... ... ... Fiat 127 Scuderia Sant'Angelo... ... ... ... ... ... ... Non c'è il mio bagno, non c'è il mio bagno. Non c'è il mio bagno, non c'è il mio bagno, non c'è il mio bagno. Non c'è il mio bagno. Non c'è il mio bagno, non c'è il mio bagno. Non c'è il mio bagno. Non c'è il mio bagno.